Mi avete risvegliato, mi avete risvegliato, io so Erobride, la creatura più cattiva e misteriosa di Minecraft Ed oggi ha inizio lo scontro finale con Bella Faccia e Baby Faccia! Mi stai trovando questa di qui è perfetta, questa spada potentissima, Bella Faccia, Baby Faccia Io e i miei amici stiamo arrivando da voi, siete pronti allo scontro finale? E adesso fate parlare me, fate parlare me perché so il più forte Dobbiamo fare in questo modo, tutti insieme, attireremo Bella Faccia e Baby Faccia di sera Quando il sole tramonta e li porteremo qui Dopodiché, what's up, e poi what's up, ci siamo capiti? Oh oh oh, ci siamo capiti, son pronto! Sì, ci siamo capiti! Ci siamo capiti, sì che ci siamo capiti! È certo che ci siamo capiti! Yam e bella, Yam e bella, amizza Marguerite! Ma stai zitto, scheletro, mamma mia, devi cantare sempre, basta! Andiamo a vedere dove stannoPart Dai faccia, Baby Faccia, questa pozza di lava vi aspetta, oh! Non dovete spaventarmi Vediamo, io sento il vostro odore Mi chiamo Aerobrine No, in realtà sento puzza di diarrea Vabbè, questo è un altro discorso Siete per caso al McDonald? Siete per caso qui, amici? Sì che vi sento, sto arrivando Oh mamma mia, mi sa che ho mangiato troppe patate fritte Oh mamma mia, è la ventesima volta che faccio diarrea Vabbè, basta, so stanco Direi che è arrivato il momento di andare a dormire Joe! Oh, vedi faccia, vai a dormire Vabbè, effettivamente che ore sono? Luna di notte? Beh sì, è tardissimo, cavolo Sì Joe, sto andando a dormire Però prima ti devo dire che Beh, in realtà oggi mi sento un po' spaventato Ho come la sensazione Che questa sera dovrà succedere qualcosa di spaventoso Magari verremo attaccati Magari ci potrà succedere qualcosa di brutto Io ho tanta paura Joe Qualcosa di pericoloso E che deve succedere? Beh mi faccia, ci attacca Aerobrine Ti immagini tipo adesso c'è Aerobrine Che gira intorno alla casa Per venirci a prendere Preparati Babyfaccia 3, 2, 1 Va, Aerobrine Dai vai a dormire Babyfaccia Ai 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 Ragazzi Babyfaccia è proprio divertente Cioè è spaventato Va, comunque mi raccomando Tu iscriviti adesso al canale Se sai chi è Aerobrine Ti do tre secondi di tempo per iscriverti 3, 2, 1 Ed ovviamente lascia un bel mi piace Quindi mi raccomando iscriviti e lascia like Sapete che vi dico ragazzi Mi sa che mi addormento anch'io So stanco, ho sonno Oh mamma Ho cominciato a scorreggiare Mamma mia quanto sei pollo Joe Sei più pollo di Bellafaccia E di suo figlio messi insieme Che bella scena Babyfaccia ha paura Si sente dentro un film horror Alla sensazione Che dovrà succedere qualcosa di spaventoso Beh ha ragione Perché io ero Brynson pronto per fare il duello finale Con bella faccia E Babyfaccia Cominciamo spaccando questo vetro Che dici? Eh mamma mia Passiamoci Oh ma che cavolo è stato? Ma si è rotto il vetro Però cavolo il vetro è veramente rotto Mamma mia C'ho veramente tanta paura Babyfaccia Tutto ok Aiuto L'incubo è cominciato Iscriviti e lascia like Dove cavolo sei Babyfaccia? Aspettate un secondo Ma ancora lo sento parlare L'ho visto E lì in fondo Babyfaccia Babyfaccia Tanti auguri di buon compleanno Cosa? Ragazzi ma Mi state chiamando? Ma chi è che mi chiama? Boh vabbè Mi raccomando Iscriviti adesso al canale E commenta scrivendo Bazzunga Perché è importantissimo Io letteralmente adoro Chi scrive Bazzunga Bazzunga Ti ho comprato un bel regalo Vieni Babyfaccia Cosa? Ma che cavolo è quello lì in fondo ragazzi Lo vedete? A me sembra Ero Bryn Aiuto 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 Che cavolo faccio Che cavolo faccio Scappa Ma c'è Ero Bryn E ancora questo Colpo finale Addio ragazzi Vi ho voluto bene Addio E adesso chi manca? Bella faccia E poi Joe X Sì andiamole a killare Tutti e due Bella faccia Dove sei? Sto arrivando anche da te Fammi sentire l'odore Oh mamma mia Ma c'è pozza di scorreggia Ma bella faccia È scorreggiato Ma che schifo Ti sto per trovare Sì che ti trovo Io so Ero Bryn Sono ancora senza voce Per colpa di mio figlio Baby faccia Ma vi rendete conto? Ah questo lo mettiamo qui Perfetto Casa Bella Bella faccia Vabbè Bella faccia We we you Yum bella mozzarella Gigine Ubizzaiole Mio figlio L'ho cacciato di casa Perfetto Sì direi che ci sta benissimo Così tutti sapranno Che baby faccia L'ho cacciato di casa E che non deve assolutamente Più entrare in casa Adesso è solamente mia Ma a proposito ragazzi Parlando di baby faccia Ma dove cavolo è il mio figlio? Oggi il suo compleanno Voi l'avete visto? Sicuramente voi l'avete visto Mi raccomando Commentate scrivendo dov'è Perché sicuramente voi Lo sapete Dovevamo andare a pranzo Al Mac Ma che cavolo Mamma mia Ma quando mi ritorna La voce Ciao mister scorreggione È stato bello Buon lavoro Sicuramente Fammi vedere Starà giocando a calcio Con bel pulcino Come si chiama Bel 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 mia nonna Amico mio Ehi ma è con te Baby faccia Stavate giocando a calcio Mamma mia Ti sei fatto la pipì addosso Wow No Baby faccia è andato via Andato via Sparito Ah addirittura Ha sparito proprio Caspita E che è che è Sparito Ha preso l'aereo E è andato ai caraibi Vabbè Eh signori Per caso è qui Baby faccia Baby faccia Sei qui a sciare sul ghiaccio Anche se siamo d'estate Sei qui Amico Hai visto il mio figlio Baby faccia Tu mi sembri spongebob Ma mica sei mio figlio Baby faccia Tu l'hai visto Sinceramente no E poi suo figlio Ci deve ancora dare 300 euro Dato che ce li ha rubati Proprio quella banconota E gliel'ho dovuta rimettere io Di tasca mia Si vergogni Ci dia subito i soldi Oh mamma mia Mio figlio ha fatto questo Veramente terribile Super cattivo Vabbè mi dispiace Comunque Eh State tranquilli Tornerò Arriverò Primo poi E vi darò Sì vi darò Vi darò Ma che bidoglio Andiamo via Ma dov'è Baby faccia Baby faccia Ti prego Fatti trovare Può essere che sei in chiesa Ti devi fare la cresima Ma che so io Bella faccia Fermati Io so Erobrine Cosa Ma ragazzi Penso di essere diventato pazzo Erobrine Meglio che vado a riposare Dai Fermati bella faccia Io so veramente Erobrine Ho già chillato tuo figlio Baby faccia E adesso tocca a te Sto arrivando Bella faccia Tic toc Tic toc L'orologio scorre Cosa Ragazzi Ho veramente tanta paura Devo andare dalla polizia Ma aiuto Ma aiuto Questo qui è un matto Polizia polizia Aiuto c'è Erobrine Mi vuole chillare Ancora con questa storia Ma lo volete capire o no Mica esiste veramente Adesso vai lì Altrimenti ti arresto Ti metto in prigione Per minimo 180 anni Ma perché fa così Arrivederci Aiuto ragazzi Ho tanta paura Adesso cosa faccio Ma come Anche mio figlio è stato chillato Veramente Mi dispiace tantissimo Vabbè andiamo a casa E poi Gli daremo l'ultimo saluto Che posso fare Mi metto qui Mi metto in questo letto Questo era il suo letto Mi dispiace tanto Baby faccia Vabbè sinceramente Allora mi prendo questi diamanti Scusami un secondo Ma questi di qui Me li prendo io E poi Sì mi prendo anche Le tue cose Tipo la playstation L'xbox Il pc La switch Sì mi dispiace Baby faccia E se ti ha chillato Mica è colpa mia Bella faccia So arrivato E adesso mi prenderò Anche diamanti Cosa Ragazzi C'è Erobrine Devo scappare Da dove posso andare Posso scappare Da questo buco Ma non ci passo Mamma mia Dovrei rompere Quest'altro metro Ma Guardate qui È troppo resistente L'ho fatto aggiustare Aiuto Aiuto Bella faccia Se devi scappare Fallo adesso Perché io sto arrivando Sono molto vicino Ma Ma che cavolo Ma chi è lo sciocco Che lascia l'acqua Della vasca da bagno aperta Ma si pagheranno Un sacco di soldi Ma bisogna chiuderla Bisogna risparmiare Perfetto Chiudiamo l'acqua Bella faccia Sto arrivando Lo so che sei in questa stanza Tic Toc Tic Toc Oh mamma mia Da dove scappo Anche questa cosa mica si apre Ragazzi aiuto Aiuto Erobrine stai fermo Eccomi qui Prendi questa What a E ancora questa What a È stato bello Ciao a tutti ragazzi Alla fine Ti ha chillato Erobrine Baby faccia Baby faccia Mi mancherai tantissimo Ragazzi Commentate scrivendoci Mancherai Baby faccia Commentate tutti quanti Restrai per sempre dentro il cuore Di tutti noi Baby faccia Mi mancherai tantissimo Ma chi è che grida Joe X Effettivamente manca lui Andiamola a prendere Joe Sono il tuo amico bella faccia Joe Dai corri Che dobbiamo giocare insieme Dobbiamo registrare insieme dei video Abbiamo fatto tanti video insieme E adesso ti spaventi di me Perché pensi che io sia Erobrine Ma allora sei proprio sciocco Sono bella faccia È il tuo amico di sempre Guardami Sono lo stesso Questa è la mia skin da pollo Mica mi son trasformato E son diventato Erobrine Ah come posso fare Posso appostarmi qui dietro E aspettare che passe E poi what a Oppure fammi pensare Fammi pensare Posso mettermi davanti In la caserma Perché sicuramente adesso Lui andrà alla stazione Di polizia Per chiederaiuto Quindi posso mettermi qui E aspettare Aspettare Tanto tutta la pazienza Di questo mondo Oppure tutti i poteri Di Erobrine Attiviamoli 3 2 1 Dimmi dove è Joe X Ok sto vedendo Sto vedendo Sembra Sembra Che stia Stia andando qui In centro città Penso che stia Quasi arrivando Perfetto Perfetto Postiamoci qui Sì Sento che sta arrivando Sento puzza di scorreggio Mi sa che è proprio lui Devo subito andare In caserma di polizia Andiamo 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 Sicuramente la polizia Mi potrà aiutare Un momento Però se Bella Faccia È diventato Erobrine Sicuramente avrà acquisito Anche i suoi poteri Quindi in questo momento Mi starà sentendo Parlare E saprà dove sto andando Allora Bella Faccia Se mi senti Beccati sta scorreggio Ma Ragazzi mi sa che c'è solo Una soluzione Cioè quella di lasciare Minecraft Perché tanto tutto quello che faccio Bella Faccia Cioè Erobrine Mi vedrà Saprà cosa sto dicendo Dove sto andando Quindi sicuramente lui è accampato Accanto alla caserma Ragazzi mi sa che la Baby Vanilla Finisce qui Iscriviti al canale Lascia mi piace